Allora, siamo in partenza Ciao Ciao Qua c'è Stefano Teo al volante Si E questo è Marcitto Ciao Giorgio Ciao Giorgio E questo è il nulla Questo è un ponte E' il ponte di Baracca e sotto c'è Penche Si ma che è grosso due centimetri Sto ponte E' perchè Penin che fa la cacca ne fa tante Questo sono io Un pirla Ecco arriva una macchina, inquadra come passiamo Vabbè che questo tamarro di merda c'ha un alfa Tamarro di merda e Teo C'ha chiuso i finestrini comunque Guarda che non ci passiamo Guardate adesso A questo si è rotto un ponte Non riusciamo ad accendere la luce magari Un saluto Ciao Basta